sei mesi fa ho avuto l'opportunità di provare smart bond a parigi sia nel colore che nelle schiariture con dei risultati incredibili dunque invito anche voi oggi a lasciarvi conquistare da questo prodotto e dunque ad osare la texture del prodotto di platinium plus risulta identica a quella precedente per cui si lavora in completo reflex dopo che si miscela il platinium col scossidante e viene messo il primo step è molto più facile da miscelare i brumi vanno completamente via è molto più morbido ho lavorato su questa tecnica abbiamo fatto una mezza banda con platinium plus abbiamo addizionato smart bond l'ha reso molto fluibile quasi vellutato un lavoro così articolato facilita molto l'applicazione con lo step 2 i capelli sono molto morbidi e districabili considerando che la nostra modella ha un capello molto fine e strade colorato le mie spettative erano molto alte sul prodotto e sono state esaurite il capello molto morbido setoso poi adesso vedremo nell'asciugatura nel brushing prodotto performante 40 minuti di decolorazione a 40 volumi il capello perfetto sano come prima ho utilizzato il platinium plus su lunghezza e punta e dopo 45 minuti al risciacquo i capelli erano morbidissimi ho scoperto questo nuovo prodotto smart bond che mi permette di avere delle schiariture non soltanto naturali ma anche molto spinte ottimo prodotto facile da miscelare anche da applicare buon risultato capelli molto sani e lucenti un prodotto fantastico con dei risultati meravigliosi capelli sono settosi districabili penso di utilizzare smartphone sulle clienti con dei capelli sensibilizzati ho tentato di testarla su un compito arduo con una decorazione totale è stato bello poi trovare i capelli alla testa molto morbidi molto soffici pronti ad essere tonalizzati e rilavorati un'ottima esperienza penso di implementarlo nel mio salone tutte queste ragazze chiedono sempre di più questi effetti molto chiari sulle lunghezze ottenere dei risultati così belli con dei capelli sani non è da tutti i giorni osa il colore che vuoi osa con smart bond